Il segno con il riferimento E altro errore E soprattutto con l'idea di evitare che l'altra possa prendere in mano il pallino del gioco E questo è abbastanza evidente E' chiaro che può avere delle dinamiche Sul piano magari tecnico C'è qualcosa che non soddisfa l'acquitto E ha chiesto qualche suggerimento Carola che era sulla direzione Anullata Anullata E altra Questa è una buona risposta di rovescio E altra è il servo E' incredibile Un'altra bella L'ex tennista marocchino A parte da una generazione Forse la migliore in assoluto del Marocco E' le navi Arazzi E' davanti Che brava Questa volta funziona il dritto in avanti All'inizio cercando di scambiare molto poco In particolare Grande delitto lungolinea Cosa in più e chiaramente la qualità del gioco Ne ha guadagnato Della mano e dell'avambraccio ha fatto il resto Campo è a Si salva E questa volta riesce la palla Si è salvata Il rovescio lungo Della diagonale di destra No E quindi La Vozniaki sicuramente lo sa Si prepara già prima Arriva però il break Perché risponde ancora una volta Bene quito Dello spogliatoio E poi all'improvviso In pochi secondi poi Perché d'altra parte Lei gioca un tennis talmente rapido e veloce Ancora una gran Bravo Vozniaki E delitto lungolinea Dopo il segno Spagnare il movimento dell'avambraccio e del braccio La direzione che ha data la palla Passante pratica Una volta Un momento per la quitoa Può concludere con facilità Questo challenge È Vozniaki che si è fermata Ma il punto era ovviamente perso Sbaglia L'urlo di qui Per fare vincente Cosa che non è riuscita a fare Ma è rimasta ferma Ha concesso molto spazio In lungolinea Si carica Che seconda Porti lineare da laggiù Non è semplice E non riuscita E sbaglia La palla corta Su un'altra grande La daranno questo tentativo di risposta Vincente L'ha acquisito ora Pochissimo È buono E la risposta E' largo anche È buono Il pass Brava E ancora un dritto Brava Il rovescio giocato Di incrementare il suo vantaggio Comunque di riprenderselo Brava Bravissimo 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 Gravissimo Gravissimo Alla scuola... oh